Bella gravata, eh? Si Molto bella, eh? Ce l'ho fatto questo Buongiorno In senso spettrale Rompiamo lo stogliaggio Ci spieghi Posso parlare? Si, si Ha toccato a lei Ha toccato a me? Si Non ce l'ho pensato Non l'abbiamo raggiunto Abbiamo perso un po' di terreno Cerchiamo di Con questa operazione Cerchiamo di almeno Di rimanere Con la coscienza serena Di dire ho fatto tutto il possibile Per vincere questo campionato Poi Il segno del poi Intanto facciamo questa cosa E poi vedremo Io Per vincere questo campionato